il tempo lavora contro di noi su questa partita, quindi dobbiamo essere molto veloci e avere disponibilità da entrambe le parti, ma penso che insomma già avere l'obiettivo di una intesa quadro o una pre-intesa quadro, definiamola così, prima delle elezioni, vuol dire alla volta dei primi di gennaio, sarebbe già un bel obiettivo. Lo starter ha sparato il colpo, pronti via. La corsa per l'autonomia del Veneto parte da Roma. Ore 14:30 al Ministero degli Affari Regionali. Faccia a faccia il governatore Luca Zaia con il pool di giuristi e il sottosegretario Gian Claudio Bressa con i suoi consulenti. Meno di 2 ore e un vertice che fa dire a tutti i presenti è un buon inizio, con l'obiettivo di un'intesa quadro entro gennaio, un primo tavolo organizzativo. Si sono definite alcune azioni da fare, tra le quali la prima, noi forniremo un ordine ovviamente dettagliato delle 23 materie, dalla prima all'ultima, facendo in modo che diventi quel nuovo ordine che diamo alle 23 materie, diventi la base di lavoro. Saremo già presenti ai tavoli la prossima settimana. Ci saranno anche tavoli tematici per sveltire il cronoprogramma. Portare a casa tutto il menù, ribadisce Zaia, la missione da Venezia a Roma, anche in merito al nodo più difficile, il nodo cruciale, quello fiscale. Il Veneto che chiede i 9 decimi e li chiede in maniera prudenziale, come ho sempre detto, perché noi non conosciamo i numeri, quindi cercheremo di capire bene i numeri e dopodiché faremo quadrare il tutto. Anche perché Bressa resta fermo sulla posizione espressa da sempre. Sui 9 decimi delle tasse c'è già una sentenza della Corte Costituzionale che dice di no, spiega Lapidario a vertice finito, a meno che non si parli di regioni a statuto speciale. I 9 decimi, continua, non hanno legittimità costituzionale perché avrebbero un impatto sulla finanza pubblica molto alto e comunque, aggiunge, il nodo delle risorse va affrontato dopo la definizione delle competenze. Dunque la corsa è iniziata, ma non sarà una corsa senza ostacoli. Dibattito e tensioni ci stanno su una partita così. Voglio ricordarvi che noi qui non è che abbiamo un manuale dell'uso e manutenzione dell'applicazione del comma 3 del 116, ma siamo davanti invece a un problema grosso che è quello di un percorso che nessuno conosce, che è tutto da disegnare. Poi, come si dice, il tempo sarà galantuomo e saranno i risultati a darci ragione oppure no.